Grazie Presidente Zottis. L'approvazione della manovra di assestamento di bilancio è un passaggio che annualmente si compie dopo l'approvazione del rendiconto dell'esercizio precedente, avvenuta infatti un paio di settimane fa, e sulla base delle risultanze contabili, anche sulla base delle risultanze contabili dell'anno precedente. In sede di rendiconto infatti si certificano una serie di poste di bilancio quali la consistenza dei residui attivi e passivi, il fondo pluriennale vincolato, il fondo crediti dubbia esigibilità, il risultato di amministrazione, che hanno degli effetti, pur essendo riferiti al 2022, anche nel bilancio corrente. E poi ci sono altre partite, principalmente di entrate correnti, che nel frattempo sono andate a maturazione. Sulla base di queste correzioni di metà esercizio e tenendo ovviamente saldi e fermi gli equilibri di bilancio e di finanza pubblica, si procede alla prima manovra di assestamento del bilancio regionale. Si tratta di un intervento, di un provvedimento previsto dalle norme, dagli atti ordinari della gestione, la cui funzione principale è sostanzialmente quella di recepire i risultati della chiusura contabile dell'esercizio precedente e di trasferirli ovviamente sul bilancio di previsione dell'esercizio in corso. A parte però questi aspetti di natura tecnica, il bilancio di assestamento, il primo bilancio di assestamento, dovrebbe essere anche l'occasione di una prima valutazione rispetto alle previsioni iniziali dell'anno, rappresentando l'opportunità di verificare l'adeguatezza delle consistenze di alcune poste di bilancio, di affrontare, se serve, le emergenze emerse nel corso dei primi 6 mesi dell'anno, di ricalibrare, se ritenuto necessario, l'ordine delle priorità degli interventi regionali. Io credo che questo dovrebbe essere il nodo politico più importante, più rilevante della discussione di oggi, ed è ciò che qualifica una manovra di assestamento rispetto ad un'altra. Ora, per carità, darò alcuni numeri che ci consentano semplicemente di comprendere le dimensioni dell'intervento di cui stiamo parlando. Abbiamo un disavanzo finanziario che ci riportiamo dal 2022 di quasi 1,4 miliardi tra il Fondo di Anticipazione e Liquidità e il DANC. Un importo, è vero, in progressiva riduzione, ma un importo ancora consistente che inciderà inevitabilmente sulle politiche del bilancio regionale dell'anno in corso e degli anni futuri. Su questo non ritorno perché abbiamo già avuto modo di discuterne ampiamente in fase di redazione di rendiconto, ma noi sappiamo già che la nostra discussione attorno al bilancio dell'anno corrente sarà anche per il 2023 viziata da questo debito pregresso rilevante. Sempre dal 2022 ci riportiamo rilevanti risorse, quasi 12 milioni, che nella gestione autonoma del Consiglio regionale vengono restituite alla Regione. Anche su questo sarebbe il caso poi, quando sarà il tempo, di fare alcuni approfondimenti, perché non è fisiologico e forse neppure sano che ogni anno la gestione del Consiglio regionale restituisca, perché non spese, una cifra così importante di risorse. Quindi anche su questo c'è da fare qualche valutazione. E sempre sul fronte delle entrate e dunque di nuove disponibilità, l'altra grande partita riguarda l'aumento per oltre 17 milioni di euro di un trasferimento statale di gettito IRAP. In linea di massima sono queste le poste più rilevanti che aumentano le risorse disponibili e che oggi ci consentono di affrontare una manovra di assestamento di circa 31 milioni di euro. Cioè, dopo i primi 6 mesi dell'anno noi registriamo maggiori entrate, che sono appunto i soldi che il Consiglio regionale restituisce alla Regione e che sono maggiori trasferimenti che lo Stato ci fa in virtù delle compensazioni del gettito IRAP. Una prima riflessione vorrei farla sul punto. Allora, la manovra di assestamento, che avviene a metà anno, quindi diciamo ad un tempo sufficientemente congruo per aver maturato alcune valutazioni, le risorse recuperate di cui noi andiamo a discutere oggi la destinazione non arrivano da risparmi di spesa o da
valutazioni puntuali nel merito di allocazione delle risorse, ma semplicemente dalle registrazioni di rettifiche su entrate che dipendono da altri enti. Lo preciso perché semmai il passaggio formale dell'assestamento avesse potuto essere l'occasione per riaggiustare o implementare alcune politiche pubbliche, possiamo dire che questa è un'occasione oggettivamente mancata. Non c'è una valutazione nel merito rispetto a le poste di previsione iniziale fatte a dicembre dell'anno scorso. C'è una piccola manovra compensativa che però sono tutti spostamenti di capitoli per una migliore definizione della spesa, ma non c'è alcuna valutazione rispetto alla domanda. Ma quando abbiamo fatto il bilancio di previsione 2023 a dicembre 22, cioè 7-8 mesi fa, e abbiamo immaginato alcune allocazioni di risorse in alcuni capitoli, ma non ce n'è uno che abbiamo sbagliato. Esattamente andava tutto bene, perché non è un caso, se ci pensate, che molti enti da altre regioni, ma anche piccoli comuni, colgono l'occasione obbligatoria contabile, del passaggio contabile del bilancio di assestamento, per fare, diciamo, una piccola revisione delle previsioni iniziali, e molto spesso la manovra di assestamento è accompagnata da una variazione di bilancio. Quindi non solo registro le partite contabili, ma ne approfitto per fare il punto rispetto a nuove priorità, a ricalibrare alcuni assestamenti in entrata, a valutare la mia capacità di impegnare le risorse. Questo ovviamente non c'è. E dunque abbiamo i 31 milioni. La relatrice ha fatto l'elenco puntuale, preciso, delle tantissime leggi che andiamo a finanziare con questi 31 milioni, e molto spesso sono integrazioni di spesa che non dipendono dalle necessità rappresentate in quel capitolo missione e programma. Faccio alcuni esempi. Ci sono una serie di contributi a pioggia spalmati tra i vari assessorati. Si tratta di poste spesso non particolarmente rilevanti nell'entità, che non corrispondono a una specifica necessità, a uno specifico impegno, ma che rimpinguano capitoli di spesa che devono essere progressivamente innalzati. Tant'è che molto spesso in questi aumenti di spesa non c'è indicata un'azione precisa per cui abbiamo ritenuto necessario aumentare quel capitolo di spesa. Non si tratta di nuovi bisogni da affrontare, si tratta che se ho 1 milione da spendere, so già che 100.000 vanno alla protezione civile, 100.000 vanno al turismo, 100.000 all'agricoltura, come fosse una distribuzione cencelliana delle risorse, rispetto alla quale non abbiamo notizia di un bisogno oggettivo. Per esempio, sarebbe interessante vedere, e in questo caso non c'è stato tempo, ma ci assicuriamo che lo faremo alla prossima manovra di assestamento, quante delle risorse nei capitoli che andiamo a rimpinguare siano state nei primi 7 mesi dell'anno realmente impegnate. Perché se io ho uno stanziamento iniziale di 5 milioni di euro e dall'assestamento vedo che al 30 di giugno ho impegnato 1,5 milioni e quindi ho ancora 3,5 milioni di disponibilità in quel capitolo che non sono stati impegnati, che senso ha aggiungerci 200-300 mila euro senza che ci sia un obiettivo preciso da perseguire, se non quello di dare appunto la quota parte al singolo assessorato, alla singola direzione? Perché, ripeto, in molti casi anche con questa manovra andiamo ad ingrossare capitoli che in larga parte presentano una bassa percentuale di spesa impegnata. Una seconda modalità di intervento con cui affrontiamo sempre le manovre di assestamento è quella di andare a rimpinguare capitoli che per abitudine sono sottodimensionati in fase previsionale. Con questo metodo si affronta sostanzialmente da tempo tutto il finanziamento del comparto cultura. La collega Ostanel ne ha fatto una battaglia, devo dire, insieme ai colleghi della Sesta Commissione,
per provare a limitare l'impatto di questa modalità. Ogni manovra di bilancio puntualmente andiamo a intervenire, seppur in ritardo, sui finanziamenti del comparto cultura e lo facciamo anche in questo caso. Allora la legge 49, scorriamo un po' di graduatoria, la nuova legge 17, scorriamo un po' di graduatoria, Arte Ven, diamogli un contributo, i grandi eventi, 200.000 euro, un po' di sport, 100.000 di qua, 150.000 di là. Anche il settore turismo ormai da anni funziona così, che è sempre sottodimensionato in fase di previsione, con la promessa che alla prima manovra il milione fisso tradizionale all'assessorato. Non si arrabbia neanche più Caner quando in fase di bilancio di previsione non ha le risorse sufficienti, tanto sa che poi appena troviamo quelle che mancano glielo diamo. Ora, è chiaro, credo, quanto questa scelta impatti sulla capacità di programmare dell'ente regionale, ma anche e soprattutto sulla possibilità che i soggetti beneficiari di questi contributi hanno di pianificare la propria attività. Ma davvero voi pensate che i soggetti che partecipano del comparto cultura ai bandi che voi fate sulle leggi che noi abbiamo approvato possano aspettare di vedere se alla manovra di bilancio successiva ci mettete qualche soldo per scorrere la graduatoria e non si sa fino a che punto la scorrete, perché di sicuro non riusciremo a soddisfarla tutta. Ma il soggetto operatore della cultura con che capacità di programmazione può lavorare in questa maniera? Se sa o non sa, se vede soddisfatta la sua richiesta di contributo quando lo decidete voi, nel corso dell'anno, molto spesso alla fine dell'anno addirittura. E io vi assicuro non trovo una spiegazione credibile a questa modalità di procedere, sapendo peraltro che le risorse possono essere impegnate formalmente dal punto di vista contabile quando sono formalmente accertate riscosse. Quindi questa modalità per cui partiamo sempre con un bilancio di previsione sottodimensionato, in modo da lasciare tutti con un pezzetto che gli manca, e poi nel corso dell'anno progressivamente aggiungere delle entrate da distribuire a pioggia, in parte agli assessorati, in parte a chi non era stato soddisfatto in sede di previsione, è dal mio punto di vista un non senso dal punto di vista contabile, un danno vero dal punto di vista politico, che ha un unico obiettivo, guardate, quello di far aumentare il potere contrattuale di chi i cordoni di quella borsa li apre più volte nel corso dell'anno, quando vuole lui, come vuole lui e a chi vuole lui. Non c'è altra spiegazione. No, almeno io non me la riesco a dare, eventualmente me la spiegherete voi. Ora, io credo che se questa è la modalità di organizzare e pianificare l'attività di bilancio dell'ente regionale, lo dico perché so che ogni volta che, mi dispiace per l'assessore Calzavara, affrontiamo argomenti all'ordine del giorno che riguardano il bilancio, sono tutti i colleghi un po' annoiati, perché effettivamente è un argomento tecnico, si parla di numeri. In realtà, quando si fanno i bilanci, gli assestamenti, le variazioni di bilanci, i rendiconti, i bilanci consolidati, è il momento più importante in cui si fa la programmazione politica, perché al netto dei tanti bei discorsi e delle tante belle leggi che approviamo, quei discorsi e quelle leggi senza questi numeri qua non vogliono dire niente. E allora forse sarebbe utile prestare un po' di attenzione a dove sono stati messi questi soldi, 31 milioni. Io non so, la correlatrice ha passato un quarto d'ora a fare l'elenco di tutte le leggi finanziate e a chiederci se oggettivamente nel contesto che stiamo vivendo quella è l'allocazione migliore, se davvero possiamo accontentarci anche questa volta di una distribuzione ordinaria. Non entro neanche nel merito della qualità, certamente una gestione ordinaria senza una valutazione accurata su ciò che c'è già, su ciò che serve e peggio ancora su ciò che non c'è.
Allora, partiamo da ciò che c'è. Ci sono alcune cose che io, per esempio, ho apprezzato. Qui, siccome dico sempre cose negative, cito qualche elemento interessante. L'adeguamento al contributo di ARPA per il rinnovo dei contratti, stipendi dei lavoratori giusto, l'aumento dello stanziamento per gli interventi sul dissesto idrogeologico per far fronte all'incremento dei costi, problema oggettivo a cui si fa riferimento. Ma meno bene, per esempio, Assessore Calzavara, che ancora una volta, sempre con quel meccanismo di cui sopra, andiamo ancora una volta ad aumentare il finanziamento della cosiddetta legge del Presidente. Si tratta dell'articolo 25 della legge regionale 2/2006. È una linea di finanziamento definita con la legge finanziaria del 2006, che quando è stata costruita aveva un'ambizione ben precisa, e cioè quella di finanziare infrastrutture strategiche per sponsorizzare il marketing territoriale della nostra regione. Nel 2006 il legislatore regionale ha detto: siccome crediamo nella immagine turistica della nostra regione, siccome pensiamo di dover attivare politiche innovative di marketing territoriale che necessitano di infrastrutture, ci inventiamo, costruiamo questa nuova linea di spesa. Peccato che da allora quella linea di spesa non è utilizzata in maniera organica dentro la programmazione dell'assessorato del turismo, dell'assessorato delle infrastrutture. È una linea di spesa che, per ragioni a me ignote, qualcuno me lo spiegherà, è stata assunta direttamente dalla Presidente della Regione, che dice: i soldi dentro quella linea di spesa sono miei e me li spendo come voglio io, e la missione, il programma e il capitolo che erano stati indicati dal legislatore regionale nel 2006 per quella linea di spesa sono relativi, e non devo rendere conto a nessuno, tantomeno alla Giunta, di come spendo quelle risorse, che a me va benissimo, è fisiologico e anche forse giusto che un presidente di regione, come un sindaco, abbia delle risorse che decide lui come spendere sulle operazioni che ritiene strategiche. Ma allora ce la dovete raccontare così, non spiegarci che è una legge che noi finanziamo per i grandi eventi, per il marketing territoriale, quando invece è una legge con cui il presidente Zaia finanzia le cose che interessano a lui. E allora di cosa si tratta? Di cosa si tratta? Io sono andata a vedere negli ultimi anni, per carità, il Presidente nel 2021, per esempio, per 260.000 euro, senza che questo Consiglio dicesse niente sul punto, senza che la Giunta dicesse niente sul punto, ha deciso, per esempio, che gli interessava finanziare i siti UNESCO. E quindi ha detto: sai che c'è? Ho 260.000 euro, li spendo per i siti UNESCO. Sai che c'è? Li spendo per finanziare iniziative editoriali che promuovano le Olimpiadi. Che va benissimo, ma sta dentro quale lettura? Quale missione di promozione territoriale? Quale cornice generale? Sai che c'è? Do un incarico a Veneto Innovazione per promuovere i grandi eventi che piacciono al Presidente, le Olimpiadi, le colline del Prosecco. Gli dà un sacco di soldi a Veneto Innovazione, che fa una bella campagna pubblicitaria sulle belle idee che ha avuto il Presidente. Faccio una ricerca, qua non ho capito cosa c'entra con la promozione territoriale e le infrastrutture, do decine di migliaia di euro alla Fondazione Nord-Est perché mi faccia una ricerca per capire le ragioni per cui i giovani veneti emigrano, che va benissimo, ma cosa c'entra con quella linea di finanziamento? Niente, ma è un'idea che ha avuto il Presidente. Faccio il concorso perché gli youtuber, i canal, facciano come gli ambasciatori del Veneto. È bella, come carina, la finanzio così e non devo mica rendere conto al Consiglio regionale. Ho la mia borsetta personale, mi sveglio la mattina, mi invento che Canal deve fare la promozione del Veneto, non è che chiedo all'assessore al turismo se quello che dice Canal, dico Canal perché non so neanche
è coerente con l'immagine turistica del Veneto, perché se mi faccio quello che voglio, sono il presidente, cioè, no? Le iniziative editoriali sulle Olimpiadi, pregevolissime, ma stanno dentro la rendicontazione delle spese per le Olimpiadi? O come sempre sono spese extra di centinaia di migliaia di euro che non contano nella contabilità delle Olimpiadi? Ma siccome il Presidente è un fan delle Olimpiadi, usiamo queste risorse per le Olimpiadi. E ora, siccome il fondo era di 260.000 euro nel 2021, 800.000 nel 2022, per arrivare oltre a 1 milione di euro quest'anno, con i 300.000 euro che ci mettete con questa nuova manovra di assestamento, siccome, Assessore, giustamente lei ogni volta che noi avanziamo pretese ci dice non ci sono soldi, la Regione del Veneto, il Consiglio regionale, se è tanto, per un anno intero ha 60 milioni da spendere liberi. E noi 50 abbiamo 60 milioni e litighiamo su ogni legge regionale. Il Presidente ha 1 milione per fare il marketing territoriale e le infrastrutture, cioè gli youtuber che spiegano quanto è bello il Veneto, perché ovviamente tutto è rigorosa lingua veneta. A me non sembra proporzionato 60 milioni per tutti noi e 1 milione per il Presidente, che mi andrebbe pure bene se fosse raccontata per quella che è, cioè la legge del Presidente. Allora, il Consiglio regionale dice che 1/60 di tutto quello che abbiamo a disposizione, siccome ci fidiamo, lo diamo al Presidente, che si diverte, che è convinto delle Olimpiadi, del Prosecco, degli youtuber e di cos'altro. Nel frattempo noi ci barcameniamo con i soldi che non ci sono mai per la pesca, vedo in ordine, per la cultura, per le infrastrutture, per la protezione civile, quelli non ci sono mai, però il 1 milione di euro in un anno per il Presidente c'è. Bene. Ora io vi chiedo, ma è davvero così che si fa? Cioè, ma è davvero, non dico neanche il modo di programmare le iniziative di marketing territoriale, ma davvero vi sembra serio che possiamo delegare al Presidente della Giunta, che peraltro venisse qualche volta in questo Consiglio regionale a spiegarmi come lo usa quel 1 milione di euro? Non c'è nessun altro Presidente d'Italia che ha una percentuale di assenteismo dal Consiglio regionale di cui è Presidente come il nostro. Io sono in questo Consiglio regionale dal 2020, 20, 21, 22, 23, 4 anni, l'ho visto 4 volte, però ho 1 milione di euro dei soldi nostri da spendere. Boh, a me non sembra proprio serissimo e non ci viene detto niente su come li spendi. Ora, questo è quello che c'è dentro questa manovra che a me non convince, ma ciò che davvero lascia interdetti dentro questa manovra è quello che non c'è in questa manovra di assestamento. Cioè, dove noi, mentre appunto gli youtuber promuovono la regione del Veneto, dove noi non diciamo niente e dove noi non facciamo niente. E io approfitterei di questo assestamento per provare a portare dentro questo Consiglio regionale un tema di cui si parla, secondo me, molto poco, ma rispetto al quale forse un po' di valutazioni andrebbero fatte, ed è il tema della scuola pubblica. Scuola pubblica. Siccome abbiamo parlato per mesi, se non per anni, dell'importanza della sanità pubblica, con qualche, diciamo, momento di zoppicante dentro questa regione sulla sanità pubblica, ora vediamo come in questa manovra di assestamento voi trattate la scuola pubblica. Partiamo dalla scuola dell'infanzia, 0-6, bambini, asili nido e scuole materne. Sul fronte delle scuole materne paritarie si conferma essenzialmente il livello ordinario di finanziamento degli anni precedenti, sempre col solito meccanismo peraltro, te ne do un po' all'inizio e ti aggiungo quello che manca a metà anno, 34 milioni di euro. Peccato che nel frattempo ci siano stati un po' di cose che hanno impattato fortemente sull'attività delle scuole dell'infanzia. La prima cosa si chiama costi energetici, cioè l'innalzamento pesante delle necessità
per far fronte ai costi energetici delle scuole, di tutte le strutture pubbliche e private, in particolar modo delle scuole paritarie. E poi c'è l'altra enorme questione che si chiama denatalità, che tra i vari effetti diretti che ha c'è anche la caduta libera del numero dei bambini, un numero inferiore di bambini che quindi hanno bisogno del servizio, e le scuole paritarie private, che a differenza di quelle pubbliche stanno aperte a prescindere, se non hanno un numero di bambini sufficiente per rendere economica la gestione, chiudono. Ed è un fenomeno che sta avvenendo da diversi anni nei nostri territori, non so se ve ne siete accorti. Nella provincia di Padova, solo quest'anno, guardo il capogruppo Soranzo, sono 5 le scuole paritarie che hanno chiuso, asili e scuole materne nei quartieri della città di Padova, non di Vo, della città di Padova. Immaginate l'impatto di una scuola materna paritaria che chiude non in centro a Padova, ma in provincia di Belluno, in provincia di Rovigo, in Bassa Padovana, nell'altopiano di Asiago. Allora io vi chiedo, siccome mi avete spiegato che il Veneto è virtuoso perché in tutti questi anni abbiamo delegato al privato sociale la funzione fondamentale di garanzia dei servizi all'infanzia, e che siamo virtuosi perché questo meccanismo è costato meno, verissimo, vi informo, vi do questa notizia, che non basta delegare ad altri una funzione che dovremmo garantire noi come Stato. Bisognerebbe, una volta che quella funzione si è delegata, essere capaci di sostenere quel tipo di iniziativa, se davvero la si ritiene strategica. E allora, se si fa la scelta di delegare, bisognerebbe anche capire di cosa ha bisogno quel comparto per affrontare alcune delle sfide, ho parlato dei costi energetici, della denatalità, che stanno dentro lo sviluppo della società. E io penso che se noi andiamo a fare questo tipo di analisi, ci accorgeremo che i 34 milioni che da N anni dedichiamo a questo comparto non sono più sufficienti e che forse servono risorse in più, destinate in maniera diversa. Ma fare un copia e incolla da un anno all'altro senza un'analisi dei bisogni, una valutazione delle necessità, una distinzione per esempio territoriale degli impatti delle cose di cui abbiamo parlato, rende sostanzialmente la delega che abbiamo fatto per esempio sulle scuole dell'infanzia priva di quella struttura che servirebbe per renderla efficace. E invece niente, anche quest'anno il medesimo stanziamento. Ma pensate addirittura, forse ancora più grave, l'atteggiamento che questa regione ha rispetto agli asili nido 0-3 pubblici, scuola pubblica, servizi all'infanzia pubblici. Non esiste, dove diciamo rispetto alle scuole materne effettivamente può esserci in alcuni territori un problema legato al presidio territoriale dell'offerta pubblica, certo non c'è per gli asili nido, perché non c'è comune dove non ci sia l'asilo nido pubblico 0-3. Il problema degli asili nido pubblici è il costo, assessore Calzavara, anche se sono pubblici. E quanto incide il costo dell'asilo nido nelle famiglie del Veneto? E quanto mette la Regione per aiutare le famiglie più fragili in difficoltà con un livello di reddito medio-basso, per affrontare la spesa della retta dell'asilo nido? Perché se non ce li mette lei, i soldi ce li devono mettere i comuni. Allora i comuni grossi hanno la possibilità, il comune piccolo meno. E quindi questa è una delle classiche politiche la cui assenza aggrava le diseguaglianze tra le persone e tra i territori. Ma vi sembra davvero normale che la Regione del Veneto non metta un euro per abbassare le rette per gli asili nido pubblici? Che la Lanzarini in commissione mi ha spiegato che in Veneto versano 5 milioni di euro. Come al solito la Lanzarini si è dimenticata di dirci che sono 5 milioni che ci dà lo Stato. Che ci dà lo Stato. Che aiutano le famiglie meno abbienti a ridurre l'impatto della retta degli asili nido. E la Regione del Veneto mette zero. Poi venitemi a spiegare
che avete intenzione di intervenire contro la denatalità, contro il calo demografico, per sostenere la famiglia. Ma se mettete 0 lire per aiutare le famiglie ad affrontare i 400-500 euro al mese che costa la retta mensile di un asilo nido pubblico in questa regione, non siete credibili. Mi dispiace. Ma la cosa ancora peggiore è se uno non solo guarda dove non li mettete, ma guarda dove li mettete. Sapete dove li mettete tanti soldi? Sulle scuole primarie e secondarie di primo e di secondo grado, paritarie, private. Per usare, come si diceva ai miei tempi, adesso sono anziana, medie e superiori, private, a cui date 7 milioni all'anno. E 0 alla scuola pubblica, perché non solo 0 ai nidi, ma 0 alla scuola pubblica dell'infanzia, ma anche primaria e secondaria, perché le uniche risorse che ci sono in questa regione per le famiglie in difficoltà che mandano i figli alle elementari, alle medie e alle superiori pubbliche sono 2,2 milioni che mette lo Stato per trasporti, borse di studio, libri di testo, attività integrative. Cioè io, che ho un figlio che deve andare alla scuola pubblica, solo se ho un ISEE inferiore ai 15.000 euro e se sto dentro le risorse che stanzia solo lo Stato, ho un contributo. Se invece mando mio figlio alla scuola privata, alle superiori, alle medie, no alla materna, ho un sacco di soldi. Intanto ho contributi, anche se il mio ISEE arriva a 40.000 euro. Mi pagate mi rimborsate la retta. Cioè, se la mando alla scuola pubblica, la retta che non c'è, la mando alla privata, me la pagate voi. 7 milioni per le private secondarie in questa regione, 0 per la scuola pubblica. Ora, questa non è una valutazione, li metto di qua piuttosto che di là. Questa è una scelta politica che ci porta ad essere una regione in cui la scuola pubblica cade a pezzi. Altro che autonomia, vogliamo la delega della scuola. Se fate così. E la scuola privata è iperfinanziata. Tra l'altro, questo mi riservo di, come dire, chiedere opinione alla Corte dei Conti sul punto. Voi finanziate con 6 milioni di euro il buono scuola. Cioè, il buono che le famiglie che hanno dei figli che vogliono andare alla scuola paritaria possono chiedere alla Regione del Veneto. Poi però, per quella stessa linea di spesa, ci aggiungete 1 milione. Che non risulta nel bilancio di previsione o nel rendiconto, dove risultano i 6 milioni che voi ci dite, perché prendete 1 milione di euro che l'assessore Donazzan avrebbe in disponibilità per l'inserimento lavorativo dei disabili, tra l'altro risorse nazionali, che finanziano una legge regionale per l'inserimento lavorativo dei disabili, 900 e rotti mila euro, e li usate e li girate in maniera molto discutibile per finanziare ancora di più il bono scuola, perché 6 milioni non vi bastano. E allora li andate a togliere da risorse che servivano per l'inserimento lavorativo dei disabili, perché bisogna finanziare le scuole medie, superiori, private, mentre la scuola pubblica muore in questa regione. E l'apice sarà una cazzata. Voi li avete mandati alla scuola privata o pubblica i vostri figli? Bravo. Peccato che se vai alla scuola pubblica in questa regione non hai risorse. E dov'è che arriva? A proposito di competenza esclusiva dello Stato, il disinteresse per la scuola pubblica, in quella che invece è una competenza esclusiva della regione, non esclusiva ma concorrente, dove vi comportate esattamente nella stessa maniera. E sa dove, consigliere Favero? Le borse di studio universitarie. Anche lì, sugli ITS, sulle scuole di formazione, sulle vicende regionali, centinaia, milioni di euro. Sull'università pubblica, le briciole. Tant'è che il Veneto è una delle poche regioni in Italia che continua ad avere idonei non beneficiari delle borse di studio. E non è che manca 1 milione, 2 milioni,
Con la collega Ostarella abbiamo detto: in questo assestamento di bilancio facciamo un po' di emendamenti per aumentare gli stanziamenti per le borse di studio, ma ne mancano talmente tanti di soldi, perché è talmente tanto sottofinanziato questo comparto, che è davvero complicato trovarli. Mancano 13 milioni di euro, ne avete stanziati 8, ne mancano altri 13. Cioè non è che siamo vicini all'obiettivo. Poi anche qua lo Stato ci aiuterà, arriveranno i soldi da Roma, quella roba là che ci fa schifo ma ci servono. Ma siamo troppo distanti, siamo troppo lontani, e anche qua, consentitemi, a me va benissimo dare 68.000 euro alla Fondazione Nord-Est perché il Presidente vuole sapere come mai i giovani veneti emigrano. È fondamentale. Spero che con quei 68.000 euro la Fondazione Nord-Est abbia spiegato al Presidente che i giovani se ne vanno anche perché qua le borse di studio non le trovano e nelle altre regioni sì. Glielo dicevo io al Presidente senza aver bisogno di 68.000 euro, che questo è uno dei problemi. Glielo dicevo gratis. Anzi, basterebbe che il Presidente venisse in aula ogni tanto e gratis qualche idea magari gli può anche venire. Chiudo con l'ultima questione, sebbene ce ne sarebbero moltissime, ma è molto di attualità e infatti è assente dalla manovra di assestamento. Abbiamo saputo da tempo, visto in questi giorni, che finalmente si è chiusa la vicenda del reddito di cittadinanza. Lo dico perché siccome l'ha votata la Lega, il reddito di cittadinanza, lo dico, finalmente quella roba che voi avevate votato si è conclusa. Leggo sul giornale stamattina che l'assessore di riferimento ci informa che ci sono 3.000 persone in questa regione che prendevano il reddito di cittadinanza e che da domani non lo prenderanno più. Si aprirà un percorso di inserimento lavorativo. Mi chiedo come mai finora quelle 3.000 persone non l'avessero iniziato il percorso di inserimento lavorativo. Mi chiedo se davvero, appunto come a battuta ha appena detto il consigliere Pan, erano tutti fannulloni che stavano sul divano e che adesso finalmente andranno a lavorare. Può essere, chiederemo un report all'assessore. Mi chiedo però, qualora quelle 3.000 persone venete, che fino a ieri avevano un discutibile supporto al reddito, peraltro nella stragrande maggioranza dei casi ho visto le relazioni, erano integrazioni al reddito, non era gente che non lavorava, era gente che lavorava ma non guadagnava abbastanza per arrivare a fine mese. Con uno strumento discutibile, fino a ieri, queste persone riuscivano ad arrivare a fine mese. Da domani, queste persone, come arrivano a fine mese? Fanno il percorso di inserimento lavorativo. Me li vedo già domani mattina prendere e fare questa cosa. Ma da qua a fine anno, quelle 3.000, no 3 milioni, 3.000 persone, cosa fanno? Ora, faccio questo esempio per dire, se io devo fare una manovra di assestamento, me lo pongo questo problema? Perché lo Stato e il Governo abbiamo capito cosa ha detto. Si arrangiano. Ma quelle 3.000 persone, da quando non prendono più l'assegno di reddito di cittadinanza, a quando troveranno un lavoro forse, andranno ai comuni a chiedere una mano, andranno ai servizi sociali a chiedere: guardate che io l'affitto non lo posso pagare, oppure non pagheranno l'affitto visto che questa è una regione che non integra neppure le risorse nazionali per le locazioni e le morosità incolpevoli, ma ne parleremo alla prossima manovra di bilancio. Va ai comuni, va dal comune, dal sindaco e gli dice: sa che c'è, signor sindaco? Io fino al mese scorso prendevo 542 euro di integrazione al reddito, non lavoro, ho un figlio da mantenere, ho un anziano non autosufficiente, cosa faccio? Io penso, ma senza averli questi numeri, senza conoscere queste persone, non lo so se erano dei fannulloni oppure no, io penso che noi oggi dovremmo dire: assessore, sa che c'è 2 milioni di euro, li accantoniamo nelle disponibilità dell'assessore Donazzani Lanzarin, perché se c'è bisogno abbiano uno strumento per rispondere a una necessità e a un bisogno emergente in coordinamento con i comuni. È un esempio, è una proposta.
È un'idea, insomma, è un'idea. Quindi mi chiedo, c'è un monitoraggio di ciò che sta accadendo nel nostro territorio? Questa manovra di assestamento è o non è l'occasione per capire se davvero ci sono delle necessità, anche solo per non muoversi sempre in un regime di emergenza-urgenza? Anche qua faccio un esempio. Abbiamo capito che il nostro è un territorio fragile. Questa non è colpa di Zaia, per carità, l'unica roba. Però il nostro è un territorio fragile, che è dovuto da decenni di un certo tipo di sviluppo e da un tessuto morfologico particolare. E è oggettivo il fatto che in questa regione negli ultimi anni si sono particolarmente intensificati fenomeni naturali e calamità naturali rilevanti. Ora, quando accade, e lo dico perché veniamo fuori da un periodo davvero drammatico per tantissimi cittadini della nostra regione, ma al netto di chiedere lo stato d'emergenza al governo, che è la prima cosa da fare, non ho ancora visto l'atto formale, sono sicura che esiste, non l'ho visto, ma sono sicura che esiste. Noi cosa facciamo? Noi cosa facciamo? Perché se aspettiamo che il governo ci dia le risorse, che sia quello della Meloni, di Renzi, di Draghi, non cambia niente. Se aspettiamo che il governo stanzi le risorse per i rimborsi ai cittadini, mi risulta che all'alluvione dell'Emilia Romagna non sia ancora arrivata una lira. E a me non mi interessa se è colpa della Meloni o di chi. Mi interessa capire se i cittadini del Veneto, della Riviera del Brenta, di Belluno, di Vicenza, che sono stati flagellati dal maltempo, dovranno aspettare, come sempre accade in questo paese, un anno per vedere rimborsate delle cose. Se è così, ci poniamo un problema. Ci chiediamo cosa possiamo fare noi per loro. Perché io credo, ad esempio, che se noi chiediamo ai comuni una mano su questo, che raccolgano le richieste di danni da subito, che le valutino in base al reddito delle persone e sulla base delle disponibilità familiari stiliamo una classifica di priorità, perché non è la stessa cosa se io ho 4 macchine in casa, se ne devo buttare via una, o se ne avevo una sola con la quale andavo a lavorare non ci vado più. Non è la stessa cosa. Volete che noi non siamo in grado, in collaborazione con i comuni, di individuare le persone, i nuclei familiari, le aziende che hanno diritto ad avere una priorità, che hanno una necessità di liquidità, che non si possono permettere di aspettare i tempi del governo? E ne abbiamo di risorse ferme a garanzia di questa roba qua. Noi siamo disponibili, assessore Calzavara, assessore Bottaccin, a sforzarci insieme a voi a trovare una modalità di intervento. Però non si può non dire niente. Io credo non si possa più andare in Riviera del Brenta a spiegare che i soldi arriveranno tra 8 mesi, 9 mesi, perché un conto sono gli interventi di ripristino immediato della strada, della via, della vallata. Un altro conto sono le risorse economiche che le persone non hanno per affrontare i danni materiali che hanno subito. Ecco, a me sembra, lo dico, magari sono io che vivo nelle favole, mi sembra davvero impressionante ascoltare la relatrice che per 10 minuti ci fa l'elenco di tutte le leggi che finanziamo con questo assestamento di bilancio e non sentire una parola su queste questioni, su come dilaga la povertà in questa regione, su quali sono i bisogni sociali che stanno emergendo nuovi, su come affrontiamo le situazioni drammatiche delle famiglie che sono in ginocchio dopo il maltempo, che avrà, anche su questo nessuno lo dice, ha già degli impatti pazzeschi sulla stagione turistica. C'è l'assessore Caner, ma non so se ve ne siete accorti. Immagino che qualche interlocuzione con qualche operatore turistico delle nostre spiagge ce l'avete anche voi. E siamo ad agosto e non c'è mai stata, non c'era da anni una stagione per le spiagge meteorologicamente così negativa. E ne pagheremo il conto, perché
Queste imprese a un certo punto avranno bisogno di capire come arrivano a fine anno. Faremo una valutazione, io ho altri riscontri. Quindi se queste sono le questioni, che in parte dipendono a mio giudizio dall'amministrazione regionale, in parte diciamo stanno nelle cose e sono capitate, noi avremmo avuto l'occasione con l'assestamento di bilancio di dire qualcosa, di fare qualcosa, e invece abbiamo scelto di non fare niente, di fare il solito assestamento ordinario, di distribuire cencellianamente le risorse, un po' di qua e un po' di là, e ancora una volta perdiamo, a mio giudizio, l'occasione di poter incidere significativamente, non dico sulle prospettive di lungo periodo di questa regione, non ho questa ambizione, ma banalmente di dare risposte oggi per oggi ai cittadini del Veneto. Grazie.